Buonasera dunque dallo stadio provinciale di Erice, siamo al 34esimo del primo tempo e il parziale è il seguente: Trapani 0, Frosinone 1, la rete di Federico Dionisi al 10° minuto. E avanti dunque la squadra ospite, siamo al 36esimo del primo tempo, Trapani 0, Frosinone 1, la rete di Dionisi al 10° minuto per Federico Dionisi, ex attaccante del Livorno, 6° gol in questo campionato. E allora il Frosinone per schizzare almeno per una notte, almeno per questa notte in testa alla classifica da solo, il Trapani per respirare un po' e tentare in qualche modo la difficile risalita nella graduatoria. È cominciato dunque il secondo tempo, allora andiamo subito in diretta perché attacca il Trapani, attacca con Bruno Pektovic, servizio corto per Cipro, la conclusione di Igor Coronado e dopo appena 15-20 secondi c'è il pareggio della formazione siciliana. Dunque la rete di Coronado al primo affondo, è partito fortissimo il Trapani, ha messo subito alle corde il Frosinone, l'appoggio corto come abbiamo detto di Cipro per Igor Coronado, il giocatore brasiliano che ha guardato il portiere e lo ha fulminato con una conclusione praticamente dal limite dell'area per Coronado. Intanto sentite l'entusiasmo incontenibile del pubblico dello stadio provinciale di Erice per Coronado, dicevamo 4° gol in questo campionato, impazzita praticamente anche la speaker di questo stadio. Dunque siamo in parità, si riparte da questo parziale, Trapani 1, Frosinone 1, siamo soltanto nel secondo minuto del secondo tempo, sarà sicuramente una ripresa ricca di emozioni, sicuramente palpitante, perché anche nel primo tempo la partita è stata molto bella, molto tirata dal punto di vista agonistico. Attenzione, scusa Maurizio, ma c'è il nuovo vantaggio del Frosinone esattamente al 9° minuto del secondo tempo e stavolta ha segnato il capitano, ha segnato Daniel Ciofani. Dunque la nuova situazione allo stadio provinciale di Erice, Trapani 1, Frosinone 2, la rete di Daniel Ciofani. E voi la linea. Ci sono delle novità, Antonello, con questo gol, giusto? Sì, sono delle novità molto rilevanti. Siamo all'11° minuto nel corso del secondo tempo e dunque la formazione ospite allenata da Pasquale Marino, il Frosinone, è tornata di nuovo in vantaggio all'8° minuto con la rete di Daniel Ciofani, ma c'è da sottolineare l'errore, il gigantesco errore, praticamente l'ennesimo del giovane portiere del Trapani Guido Guerrieri, contestatissimo dai 5.000 dello stadio provinciale di Erice. Intanto seguiamo però in diretta il calcio di punizione in favore del Frosinone, siamo praticamente a circa 27-28 metri, posizione centrale, vediamo Kragel e poi il numero 21 Paolo Sammarco, e lo stesso Kragel che calcia direttamente in porta, un sinistro praticamente a 1 metro da terra, stavolta Guerriere molto bravo, ancora un colpo di testa e c'è il terzo gol, ancora un gol del Frosinone. Dunque cambia ancora il parziale perché al 12° minuto il gol di Matteo Ciofani, dunque stavolta ha segnato l'altro fratello, vanno in gol tutti e due i fratelli della formazione ciociara, dunque cambia ancora il parziale allo stadio provinciale di Erice, Trapani 1, Frosinone 3, stavolta ha segnato il difensore Matteo Ciofani di testa e ancora, pensate un po', uno svarione del giovanissimo portiere Guido Guerrieri. I fischi che sentiti sono tutti per l'allenatore, per Alessandro Calori, perché il pubblico contesta praticamente il neotecnico del Trapani, vorrebbe che Calori cambiasse praticamente il portiere in tilt, praticamente in bambola il giovane portiere del Trapani che ha subito 2 gol evitabilissimi. Adesso il Frosinone ha 2 lunghezze di vantaggio sui padroni di casa del Trapani, dunque Trapani 1, Frosinone 3. Era stato molto bravo a rimettere in parità la partita Coronado al 1° minuto del secondo tempo, poi 2 svarioni, 2 errori, 2 imperdonabili disattenzioni dell'estremo difensore del Trapani, come detto ex portiere della Primavera della Lazio, tra l'altro un ragazzo del quale si parlava anche abbastanza bene, ma stasera non è la sua serata, anche in altre giornate per la verità aveva lasciato molto a desiderare. Dunque dicevamo 2 gigantesche disattenzioni del portiere del Trapani Guido Guerrieri hanno permesso al Frosinone di passare 2 volte nel corso del secondo tempo. Daniel Ciofani è stretto nella morsa addirittura di 3 difensori in maglia granata, perde palla Daniel Ciofani, cerca di ripartire il Trapani, ma il pallone è già dall'altra parte, è già sui piedi del portiere Zappino che lo rilancia. Adesso squadre lunghissime, attenzione ancora al Frosinone con Kragel, la conclusione dalla distanza e c'è il quarto gol del Frosinone perché Oliver Kragel ha guardato il portiere e da oltre 25 metri ha scaricato un sinistro non potentissimo, nemmeno tanto angolato, e ancora una volta ci dispiace sottolinearlo, ma c'è stato l'errore gravissimo del portiere Guerrieri. Naturalmente in tilt questo ragazzo, serata veramente da dimenticare
qualificare per lui. Intanto cambia dunque ancora il parziale, partita virtualmente chiusa perché siamo al 29esimo del secondo tempo. I fischi che sentirete, intanto moltissima gente qui in tribuna abbandona già i gradoni, abbandona già gli spalti dello stadio provinciale di Erice. Dunque la nuova situazione, come detto siamo al 29esimo minuto, la contestazione del pubblico. Trapani 1, Frosinone 4, finisce qui la sfida dello stadio provinciale. Dunque il Frosinone ha battuto il Trapani per 4-1 e almeno per una notte è da solo in testa alla classifica. Confermo di aver visto un Frosinone, non è la prima volta tra l'altro in questa stagione mi è capitato di seguire le partite della formazione Ciociara in almeno 4-5 circostanze e quasi sempre praticamente ho visto una squadra costruita perfettamente per il campionato di Serie B, una squadra come detto che concede poco allo spettacolo, una squadra molto pratica, organizzata, corta e dunque anche per gli avversari è difficilissimo giocare contro il Frosinone.